Gian Blaga nacque il 9 maggio 1895 a Lancrem, cittadina transilvana di pianura, immersa in un paesaggio naturale incantevole, vicino alle montagne. Figlio di un prete della Chiesa Ortodossa Romena, persona istruita, buon conoscitore, come molti transilvani romeni colti, della cultura dei sassoni transilvani e della cultura tedesca in genere. Fu il nono e ultimo figlio della famiglia. Ebbe difficoltà di parola fino all'età di 4 anni. Il mutismo, simbolicamente concepito da poeta come un tempo della riflessione profonda, fu per lui una condizione simbolica della vita. Parla di questa condizione nell'incipit di una sua poesia, Autoritratto, del 1943, che sentirete in seguito. Lucian Blaga è muto come un cigno. Nel suo paese la neve del discettare sostituisce la parola. Fece gli studi elementari a Sebes, città medievale di colonizzazione tedesca, a pochi chilometri da Sibiu, Hermannstadt, allora il centro più importante di colonizzazione sassone della Transilvania. Proseguì i suoi studi liceali a Corona, l'attuale città di Brașov, altra città di fondazione tedesca dove iniziò a scrivere versi. Ripiegò nel 1914 all'inizio della Grande Guerra su Hermannstadt Sibiu e studiò per un po' di tempo la teologia. Successivamente si trasferì a Vienna per completare gli studi universitari. Il suo primo scritto filosofico fu un articolo sulla teoria del tempo soggettivo di Bergson. Nel 1919 pubblicò il suo primo libro di poesie, Poeme le Lumini, i poemi della luce. Nel 1929 ottenne il titolo di dottore all'Università di Vienna con una tesi del titolo Kultur und Kenntnis, cioè cultura e conoscenza, in cui si ritrovano in luce alcuni temi della sua futura opera filosofica. Per un po' di anni lavorò come giornalista per iniziare poi nel 1926 una carriera diplomatica che lo portò prima a Varsavia, poi a Praga, Vienna, Berna e infine a Lisbona come ministro plenipotenziario. Nel 1937 fu eletto membro dell'Accademia Romena e 2 anni più tardi divenne ordinario di filosofia all'Università di Cluj. Si rifugiò poi dopo il Diktat di Vienna del 1940 in Romania, a Sibiu. Dopo la presa del potere da parte del regime comunista fu messo a disparte. Fu escluso dall'Accademia Romena nel 1948 e i suoi libri furono ritirati dalle librerie e biblioteche. Per 10 anni lavorò come semplice ricercatore all'Istituto di Storia e Filosofia di Cluj e poi come bibliotecario alla biblioteca della sua amata università. Non ebbe più il permesso di pubblicare. Da studente ho letto i suoi libri in piena atmosfera cospirativa. Gli fu concessa solo l'attività di traduttore. Lavorò per anni alla traduzione in romeno del capolavoro di Goethe, Faust, e la sua stessa opera fu un capolavoro. Si identificò con il personaggio di Faust a cui si sentiva legato dalla sete di conoscenza. In una delle sue più belle poesie pubblicate post mortem, Il Pozzo, scrisse questi versi: Scava, frate, scava, scava, finché trovi stelle nell'acqua. Al travaglio interiore di Faust si ispira d'altronde anche la filosofia di Blaga e la ricerca appassionata con la finalità di entrare nelle taine, nei segreti del mondo, con le rime e le espressioni ineffabili della poesia. Secondo il filosofo poeta, l'esistenza dell'essere umano oscilla
tra due tipi di conoscenza, una paradisiaca e l'altra luciferica, la prima raggiungibile per le vie della razionalità logica, la seconda derivante dagli stati della coscienza orientati verso il mondo dei misteri. È il dialogo continuo con il mondo da noi sconosciuto che fa sì che la sua lirica abbia un fascino particolare, essendo svelata da qualche fascio di luce parola che rivela il senso della presenza nostra nel mondo. Tra le sue raccolte poetiche più importanti citiamo quelle degli anni della giovinezza, i poemi della luce del 1919, i passi del profeta del 1921 e l'elogio del sogno del 1929. Morì a Cluj il 6 di maggio 1961. Ero presente all'ultimo saluto che il rettore Dajkovic, i docenti e tutta l'Università di Cluj hanno tributato nell'atrio della casa delle universitarie al grande scrittore e pensatore Blaga, intellettuale di spirito faustiano, capace di infrangere ogni reticenza del regime. La fortuna della sua opera letteraria ritornò a brillare nel 1966 con l'uscita di una prima antologia di opere inedite. Ora il suo nome e le sue poesie sono conosciute insieme al suo pensiero nella maggior parte dei paesi del mondo. Anul de răscruce. Îți amintești de anul de răscruce? De atâta ora despărțire un ceas de cumpănă ne încerca. Nu fiindcă am fi voit, ci fiindcă așa ni se cere. De fiecare dat un lucru rar, o rară întâmplare ne oprea. Pe țărmul de nisip umblam, și în urma dâncă ce-o lăsam, tăcută apa mării izvora. Îți amintești? De fiecare dată un lucru rar, o rară întâmplare ne oprea. Corabia se cufunda puțin sub greutate când luna cobora pe ea. Anno di cambiamenti. Ricordi l'anno della svolta? Tante occasioni di addio, il tempo delle scelte gravava su noi, non per nostra volontà, ma così eravamo richiesti. Ogni volta un evento inatteso, una cosa insolita ci fermava. Sulla riva di sabbia andavamo e dalle orme profonde dei passi, silenziosa, affiorava l'acqua del mare. Ricordi, ogni volta una cosa rara, un evento inatteso ci fermava. La barca un po' affondava sotto l'influsso della luna calante. Heraclit lângă lac. Lângă ape verzi se adună cărările. Sunt liniști pe aici grele și părăsite de om. Taci, câine, care încerci vântul cu nările. Taci. Nu alunga amintirile ce vin, plângând să-și îngroape fețele în cenușa lor. Sprijinit de butuci, îmi ghicesc soarta din palma unei frunze tomnatice. Vreme, când vrei să iei drumul cel mai scurt? Pe unde apuci? Pașii mei răsună în umbră, parcă ar fi niște roade putrede ce cad dintr-un pom nevăzut. O, cum a răgușit de bătrânețe glasul izvorului. Orice ridicare a mâinii nu e decât o îndoială mai mult. Durerile se cer spre taina joasă a țărânii. Spinea zvârlă de pe țărm în lac. Cu ei în cercuri mă desfac. Eraclito in riva al lago. Vicino alle verdi acque convergono i sentieri. Qui pesanti silenzi avvolgono i luoghi abbandonati dall'uomo. Taci,
cane che annusi il vento con le narici, fai silenzio. Non scacciare i ricordi che giungono in lacrime per seppellire i volti nelle loro ceneri. Posato sul tronco, cerco di intravedere la mia sorte sul lembo di una foglia d'autunno. Tempo, quando vuoi prendere il percorso più breve, dove vai? I miei passi risuonano nell'ombra come i frutti marci caduti da un albero invisibile. Oh, come rauca per la vecchiaia la voce della sorgente. I dolori chiedono di andare verso il basso mistero della polvere. Dalla riva getto le spine nel lago e mi sciolgo anch'io nei cerchi d'acqua. Psalm. O durere totdeauna mi-a fost singurătatea ta ascunsă, Dumnezeule, dar ce era să fac? Când eram copil, mă jucam cu tine și în închipuire te desfăceam cum desfaci o jucărie. Apoi sălbăticia mi-a crescut, cântările mi-au pierit și fără să-mi fi fost vreodată aproape te-am pierdut pentru totdeauna, în țărână, în foc, în văzduh și pe ape. Între răsăritul de soare și apusul de soare sunt numai tină și rană. În cer te-ai închis ca într-un coșciug. O, de n-ai fi mai înrudit cu moartea decât cu viața mi-ai vorbi. De acolo unde ești, din pământ ori din poveste mi-ai vorbi. În spinii de aici arată-te, Doamne, să știu ce aștepți de la mine. Să prind din văzduh sulița veninoasă, din adânca zvârlită de altul să te rănească sub aripi. Ori nu dorești nimic. Ești muta neclitită identitate. Rotunjit în sine, A este A. Nu cer nimic, nici măcar rugăciunea mea. Iată stelele intră în lume, deodată cu întrebătoarele mele tristeți. Iată e noapte fără ferestre în afară. Dumnezeule, de acum ce mă fac? În mijlocul tău mă dezbrac, mă dezbrac de trup ca de o haină pe care lași în drum. Salmo. È sempre stato un dolore per me, la tua solitudine nascosta, mio Dio. Che cosa potevo fare? Quando ero bambino giocavo con te e nelle mie fantasie ti smontavo come un giocattolo. Poi l'essenza selvaggia è cresciuta in me, i miei canti sono sfumati e senza averti scorto vicino a me ti ho perso per sempre nella polvere, nel fuoco, nell'aria, nell'acqua. Tra l'alba e il tramonto posso dare solo fango e ferite. In cielo ti sei chiuso come in un sarcofago. Oh, se non fossi legato alla morte più che alla vita, mi parleresti da lì, da dove sei, da sottoterra o dalla leggenda. Nelle spine vicine mostrati, oh Signore. Fammi sapere cosa ti attendi da me. Che io afferri in aria la lancia velenosa scagliata da un altro, dal profondo, per colpirti sotto le ali? Oppure non vuoi nulla? Sei muta e immutabile entità, non chiedi niente, e nemmeno la mia preghiera. Ecco, le stelle orbitano nell'universo insieme ai miei tristi dubbi e domande. Guarda fuori, è una notte senza finestre, Dio, che farò mai d'ora in poi? Dentro il tuo essere mi libero dal corpo, come da un vestito che abbandoni sulla strada. Autoportret. Lucian Blaga e mut ca o lebădă. În patria sa zăpada făpturii ține loc de cuvânt. Sufletul lui e în căutare. În mută, seculară căutare, de totdeauna și până la cele din urmă hotare. El caută apa din care bea curcubeul, el caută apa din care curcubeul își bea frumusețea și neființa.
autoritratto. Lucian Blaga è silenzioso come un cigno. Nella sua terra natale la neve dell'essere sta al posto della parola. La sua anima esplora in silenzio il senso della ricerca secolare, come sempre e fino al limite estremo. È alla ricerca dell'acqua che l'arcobaleno sorseggia. Sì, proprio l'acqua, che l'arcobaleno centellina per la sua bellezza, il suo non essere, la sua non esistenza. Apoteosa. Rassarito le atte debogate un po' vesci in lumina che non ore le ce se ridica, ramunem prejos to da una che un vrem sal slavim. Apusul de aseme nel stim. Acolo e orga popoarelor, ce o ascultăm uneori, vag adusă prin nori. De mie de ani aceasta e lauda pe care o rostim. Nordul servește văilor noastre furtunile rodnice. Printre punctele nume de vânturi purtând, cardinale, el singurul iscă și din morminte aurore sublime și boreale luminii de înviere. Sudul e amarul prea cald, elementul care priește iubirii și care de aceea ne va ucide într-o zi, atât pe mine cât și pe tine. Apoteosi. L'alba è così ricca di storie e luce che nelle ore del levare del sole ci troviamo troppo in basso quando vogliamo glorificarlo. Conosciamo bene il tramonto. Questo è l'organo dei popoli che a volte ascoltiamo nei suoni vagamente portati dalle nuvole. Da mille anni questa è la lode che intoniamo. Il nord porta tempeste feconde alle nostre valli. Tra i punti cardinali, chiamati come i venti, lui soltanto anche dalle tombe fa sorgere sublimi aurore e boreali luci di rinascita. Il sud è troppo caldo, favorisce l'amore e per questo un giorno ucciderà sia te che me. Aripi de argint și anotimpuri, vânt de miază noapte sau vânt de sud de m-ar căuta, pe o treaptă m-ar găsi în preajma ta. Și călătorii, iscoade de departe și patrie morminte bolovani, dacă de mine toate ar întreba, m-ar dibui prin vânt în preajma ta. De săptămâni, de luni, de ani, mă pierd în ochii tăi mândră iubire. Ca din oglinzi ce singure numind, încerc să dobândesc o dumirire, că aripile ce le simt în spate aievea sunt din pene de argint sau o părere doar de greutate. Ali d'argento. Se stagioni, venti del nord o venti del sud mi cercassero, mi troverebbero su un gradino vicino a te. E se i viaggiatori, spie da lontano, e patria, tombe e rocce, tutti di me ti chiedessero, mi troverebbero nel vento turbinoso. Da giorni, settimane, mesi e anni, mi sono perso nei tuoi occhi, amore fiero. Dagli specchi che da soli non mentono, cerco di farmi l'idea di vere ali sulle spalle, come reali penne d'argento, oppure la sensazione del solo peso.